Ciao a tutti ragazzi, sono SilverDX in questo nuovo video, continuiamo la nostra carriera su Gran Turismo 2 Mamma mia, ce la facciamo, ce la facciamo Se si muove a caricare, eravamo rimasti che la macchina era una merda, non potevamo modificarla Faccio fa schifo Allora, andiamo a vedere un po' le patenti che sta Mamma mia Allora, dobbiamo fare, facciamo queste tre Se riesco, uso dello sterzo, cazzo, con questo non riesco Aiaiaiaiaiaiai, aiaiaiaiai, aiaiaiai, il solletico mi fa Partenza, vai Sicuramente si parte già lanciata No, avete Ecco qua Allora, andiamo a non cominciare a laggare come l'ultima volta, ti prego Non fare le laggate dell'ultima volta, credo Che drift Mamma mia Che drift, ragazzi Che drift Non me l'aspettavo Devo dire che questo gioco Mi sta entusiasmando sempre di più Io pensavo fosse passato Il tempo dell'entusiasmo Di questo gioco Invece no, mi piace ancora Silver di X Facciamo la A5 Cazzo, questo è difficile Ora va a 50 fps Senza laggare Ah, questo non c'è nemmeno i cazzi in terra Allora, facciamo così Crivia Che culo, che culo ragazzi Che culo, che culo Questa si chiama botte di culo O si chiama bravura Arrivo Sto vedendo anche con questa serie C'è un pochino più di successo rispetto agli altri Non so perché piace Non so perché piace Gran Turismo Facciamo un assi come niente Le sto facendo tutte così Tanto che fa Prima finiamo, meglio è Ora invece le curve senza strisce in terra La stessa pista di prima Però con quest'auto di merda Che poi tanto di merda non è È solo che sbanda troppo Vai Veloce Accelera Cribbio Cazzo Argento Sì sì Argento ragazzi Bello che esce Uro Poi esce Argento Cioè che palle Andiamo a fare un po' cazzare Faccio la sette Dai così l'ultima gara La prossima volta Facciamo le ultime tre Mamma mia che cazzo di auto Che è questa Oddio Questo è difficile Questo è difficile Questo è difficile Anche se ci sto prendendo la mano Piano piano Vi ricordate all'inizio dei video Che non uscivo proprio Pian piano ci sto prendendo la mano Così sto riuscendo a vincere Cristo gira Allora andiamo Chi è che cazzo di marmittoni che c'ha Oh la madonna 24 25 2 Cioè va per poco Che ho sbandato Pian piano Aspetta togliamo Ok Vai andiamo a fare subito le gare Due minuti E già Stiamo facendo qua Stiamo Facendo le gare Vediamo che gare devo fare Allora io dovevo fare Greenwald Non mi ricordo come cazzo si chiama Quella dell'ultima volta Qua gare Cioè 10.000 Vorrei aumentare un po' Però no Meglio mi sto a fermo Diciamo un po' E poi faccio l'elaborazione Del motore aspirato Per motore aspirato Allora Impostazione Inizio gara Vai Vediamo che merda è Vediamo che merda è Mamma mia Si parte già storti ragazzi Mamma mia che cazzo di Uh Mercedes Aia la mano mi sta facendo male Ok vai Vedo pure una lancia delta Un travideo Un mercedes Quel mercedes è troppo È troppo cazzuto Per essere un mercedes Ah no è proprio un mercedes Basta dire mercedes La lancia delta L'ha in fondo Però questa Io sono riuscito a fare l'ultima Però questa qua Dovrebbe essere più facile No Sono riuscito a fare l'ultima Ma la seconda Dovrebbe essere più facile Ciò Mamma mia che sbandata ragazzi I bug I bug proprio Mamma mia Sono marciapiede Sono marciapiede Va Uh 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 Mi stanno spingendo Mi stanno spintonando Accelera Cazzo In salita proprio Non ce la fa quest'auto Aiaiaia La mano Buttiamoci addosso Non ce l'ho fatta E quindi mi tocca Andare a sbattere Usarli come Parabordi Aiuto a fare le curve Questi guardrail Questa gara Sempre odiata Finta quando ero piccolo Che ci giocavo Sempre odiata Poi c'era il trenino qua Mi piaceva Che stava il trenino Che si muoveva Sì c'è un treno là Poi qua sopra C'è un'altra stradina Pensavo se andasse Invece non si poteva andare Non si poteva andare Questi non sono traumatizzati Eppure qualche bug Ci deve essere per andare Cioè io sto facendo la gara Nemmeno me ne sto accorgendo Oh butta il freno E drift sta macchina Mamma mia Mamma mia Oh figlie di puttana Figlie di puttana Figlie di puttana Se ne sono distrano E' questo che mi spinge Coglione ancora Spingere stai Dai non perdere tempo Minuto Sembra perdere tempo sta Muoviamoci Dobbiamo recuperarli Se guardate la minimappa Guardate come sto lontano Tutto buggato C'è Cazzo di gara Menomale che l'hanno tolta Poco sta gara C'è solo in questo gioco sta L'hanno fatto bene a toglierla Fa letteralmente schifo Fa cagare al cazzo Cioè Mettiamo un po' il volume Dell'audio Ah Non riesco a capire niente Ecco che è lagga Perché è lagga? Ho aumentato il volume Dell'audio e lagga? Oddio Forse devo abbassare l'audio Forse Forse Dai Perché mi sto facendo Queste laggate? Hai visto? Ogni tanto mi fa Queste laggate All'inizio non me le faceva Eccolo il mio computer E' cazzuto Non è che dici che Io sto guardando il volume Non sto guardando La gara Ok Ora posso Andiamo bene Le ruote Le ruote Ah però le ho raggiunti Dai Però ma che fanno? Piano piano C'è una processione Stanno facendo Guardali Guardali Proprio fieri Queste auto fierissime Proprio E' tutto buggato Guarda Che cazzo Oddio Veloce Non spingere come un coglione Coglione Non spingere come un coglione E' vero che lo si Però vai vai Un po' di spinta Ci può stare Dai Questo trenino Che sta fermo Parte Non ho mai capito Per tutta la mia vita Sto qua con la macchina gialla Che Uh Quest'auto che vedete A fianco a me Costo un macello di soldi E la stanno sfruttando Per questa gara di merda Io invece l'ho pagata 3000 Quest'auto E riesco a farla funzionare Come si deve Ma poi binari Che stavano prima qua a fianco Che fino hanno fatto Allora Questa volta non sbando Mamma mia Ho fatto drift Non ho sbandato Mi sa che questa volta La vinco Dai L'hai visto raga Pian piano Non si vincono le gare Lasciato l'acceleratore Oddio Vai vai Accelera Accelera Modalità silver dx Andiamo a tampone qua Andiamo a tamponare E qua in accelerazione Non ce la va proprio Se st'auto Nonostante Abbiamo migliorato Quasi tutte Le strumenti di trasmissione Dai No mi sta a spingere Questo No ho vinto Pigliatele in culo Pigliatele in culo Ho vinto Ragazzi ho vinto Grande grande Ce l'ho fatta La montagna ha fatto in 2D Quest'immagini Così Venturi Mercedes Delta No Ultima è arrivata Lancia Delta Che peccato Questa mi piace Questa mi piace Costa un bordello Di soldi Anche questa Allora Green del World Così dovrebbe essere scritto Ah 6000 Ok ora posso Elaborare il motore Per fare la gara Della Nissan Silvia Mi ricordo Ricordo molto bene Ah ho finito Ma pure questa coppa Mmm Cosa c'è da più Cosa più c'è da fare Ah la gara Della Nissan Silvia E poi vediamo Facciamo qualche altra cosa Allora Andiamo a modificare A potenziare l'auto Nissan Nissan Ma è stato anche se vorrei Proprio comprarmi un'altra E vendermi questa Vediamo Auto usate Qualche cosa di potente No la Silvia no La primera no Ecco la Skyline Uffa Skyline GTS 12.000 costa Questa quante potenti Faccia 12.000 Vediamo che bella Provo questa Vediamo se c'è una Che costa di meno Sempre Scania in GTS 25 Questa qua invece M32 212 Quella è 236 cavalli GTS 4 212 212 212 No no Questa qua mi piace Eccola qua Oh bella No non era questa Ma pure questa è bella 207 Ora è lente Questa è molto vecchia No dove era Questa qua Mamma mia raga Questa Questa spacca i culi Quest'auto Io me la prendo E mi tengo anche la Silvia Però con questa qua Posso fare altri Tipi di gare Posso potenziarmela Un pochino Vediamo un po' Che sta qui Vediamo Se io la vado a modificare Da corsa Vabbè naturalmente Dove ho spendere Un bordello di soldi Però cazzo È bellissima Raga è bellissima proprio Ehm Si va a marmitta Modifichiamo le marmitte Che fanno cacare No 4800 costa Qua 259 253 Eh si Questo è un motore turbo Forse Qualcosa mi dice Che questo è turbo E infatti Come dicevo io 270 Cazzo Con questo kit turbina Spacchiamo però Dobremmo vendere l'altro No Intercooler 1800 256 No questo mi va bene Dai Per ora Per ora Non ho modificato Nemmeno Cerchi una Quest'auto No che schifo Allora evento speciale Non faccio più La gara della silvia Ma faccio questa qua Vediamo se posso partecipare Taisy road Non puoi partecipare Perché il tipo di trazione È diverso Vaffanculo Poglione 4x4 Non posso farla De gire No È troppo potente Quella specifica No Supera la No Che palle Perché non ho modificata Supera La velocità Facciamo questa qua Vediamo È troppo veloce Cazzo Se non la modificavo Ce l'avrei fatto a pennello Vai facciamo sta gara Questa arriverò sicuramente Ultimo Questo qua Con le macchine C'erano le macchine Che spaccano proprio Mamma mia Mamma mia Che auto Mamma È la Peugeot Ma è la macchina mia Più figa Guardala Proprio fiera Proprio Quando ero piccolino Questa qua Mi piaceva Mi piaceva molto Beh dai Non è tanto lenta Dai Forse ce la posso fare Forse Perché la mia È molto È 4x4 Essendo anche 4x4 C'ha Sto sparando Maciore di puttanate Ma credo di aver capito Poi non sbanda più Come quella di prima Sempre essendo 4x4 Quindi trazione Motrice A 4 ruote Non so come spiegarvelo Ma in pratica Dovrebbe sbandare di meno Poi potrei anche Mettere Le gomme da terra E fare le gare Su sterrato Con questa Sì esatto Potrei fare le gare Su sterrato Non ci ho mai pensato Però costano un macello Di soldi Con le cose Ho bisogno di modificarla Per bene Tanto vedo che questi qua Mi stanno a raggiungere Mi stanno Uh guarda questo Quella Nissan Micra di merda Macchina di merda La macchina della mia professoressa Era quella C'era la professoressa Con quella macchina Wow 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 Ok Mamma mia che auto No la mia è molto bella Però c'è quella Nissan Micra Che Ho molta paura Mi fa paura Ah questa gara Ma ricordo Quando ero piccolino La facevo sempre Ma sta tutt'ora Su Gran Turismo Sì se non ricordo male Dovrebbe stare sta gara E sta tutt'ora Sta tutt'ora Oddio Ma questi stronzi Perché io li spingo Non volano via E loro mi Mi fanno il solletico E la macchina mia Sbanda Va a finire Cioè quelli sembrano Di stare sui binari Guardali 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 Poi mi chiedo anche perché sempre due giri Non tre giri Quattro giri No due giri così No cazzo Non mi devono superare così al secondo giro Non mi devono superare così Se ho sbagliato questa gara Si dovrebbero vincere le auto Devo vedere bene Se mi Spero di arrivare primo Così Ora li devo distaccare tutti Guarda questo Sto uscendo fuori No invece non uscito più fuori No Quegli altri sono usciti fuori Spacco i culi con quest'auto Salta Salta No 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 Non ci siamo Non ci siamo Faccio la curva Che Fai la curva No Cristo Perché mi battete così Solo io posso andare Adosso a voi Non voi Adosso a me Voi non potete venire Adosso a me Perché voi siete già sui binari E' già programmato il vostro percorso Il mio no Guarda guardali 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 Che cazzo di macchina di merda Che c'ha qua Una Citroen Saxo Macchina di merda Aspetta che qua Sto sbandando No Non devo perdere Non devo perdere Questa macchina mi piace Dai Proprio bella Guarda la faccia carina C'ha questa macchina Ride questa macchina Tagliamo la strada Come fanno tutti D'altronde Mamma mia Che frenata Mamma mia Aspetta questa qua Non devo perdere Non devo fare fail Ho failato già Ho failato Ho failato Cazzo Per poco Cazzo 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 No no Non mi passare tu Non mi devi passare Fai schifo La tua macchina puzza Sì Pegliatela in culo Mori Coglione Mori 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 Fanculo ho vinto Non posso nemmeno gridare Se potessi gridare Fescio 100 si real Dai Mi hanno lanciato in aria Però che cazzo È ridicolo Vedere quest'auto enorme Su questi tracciati piccolini Con le macchine piccoline Ah bonus E moi soldi Big money Big money Hai una nuova vettura Cazzo Una nuova vettura Andiamo a vederla Andiamo a controllare Vediamo che auto è Mamma mia ragazzi C'è una nuova vettura Ce l'ho fatta Avete visto Queste gare Sport Non è solo questa Noi facciamo Questa qua Un'altra nuova vettura Però sicuramente una merda Una lupo No Una lupo 1.4 Beh dai Vi che male Costa 4.000 Se la vado a vendere Fantasia green 73 cavalli Che cazzo posso fare Questa Proviamo a prenderla Andiamo a fare qualche gara Quelle piccoline Quelle piccole piccole Quelle giugioline Andiamo qua Coppa K vetture Le gire 98 Beh dai Dai Si può fare Dai Proviamo a farla Cosa da merda Muoviti Ma sai che non me ne vado In paranoia Non mi addormento Durante la gara Muoviti Oddio No Che cazzo Macchine di merda La mia è la più grossa Di tutte La mia auto è la più grande No Mi devo addormentare Questa cara Beh dai Non proprio No perché ho scherzo Di freno a mano A cazzo Cioè la mia auto è la più veloce Cioè fatemi capire La mia auto è la più veloce Oddio Che cazzo è quel coso lì Che schifo La mia auto è la più veloce Prima o poi Quando apro i big money La dovrò modificare Mamma mia Questa cara Sta pure su Gran Turismo 6 Sì Sono certe gare Che Stanno Stanno anche sui nuovi giochi Oh Stronzo di merda Puttana Sei una puttana Che cazzo Mi ha superato Non si può Non si può Farsi superare da quello Dove cazzo vai La strada è bloccata Di là Si va di qua Bravo Ah prendi la traiettoria No stronzo Vaffanculo Mi ha spinto Mi ha spinto Mi sta spingiando Mi sta spingiando Mamma mia Che curva fa sbattere ragazzi Mamma mia Come sbatte Ma che cazzo Un carrello Tutti i carrelli Della spesa Sono queste auto Mamma mia Guarda là C'ha pure le scritte Tutta firmata Che cazzo di auto Oddio Agli occhi Mi stanno facendo male Le ciglia No no dai Non è più tanto lento Si può fare Una gara con questa Però in partenza Non si può proprio vedere No Vai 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 Cazzo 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 Questi sono più veloci di me Oddio No Non mi devi superare A me perché non è finita Però cazzo Se mi superano così Alla fine Sono cazzo amarice Che macchina di merda Io me la rido Perché queste auto Mi fanno proprio schifo Mamma Uh Stronzo di merda Stronzo di merda Figlio di puttana No Guarda Tutti i buggati Mi stanno superando Solo così Stanno vincere Che schifo è quello Solo così Stanno vincere Tutti i buggati Che palle Cazzo la lupo Che cazzo me ne faccio Solo per queste gare Dai per queste gare Forse non la posso tenere Dai Ma che farò la patente A Farò anche quella di patente A Le gare di patente A Le farò tutte Quelle di B Sono un po' di meno Però quelle di A Uh L'ho spinta La gata infernale Forse ho capito Perché ragga Perché poi si carica Troppo l'hard disk Perché il mio hard disk È molto piccolo Essendo molto piccolo I video registrati con fraps Tendono a Aumentare La diminuzione Cioè in pratica Pesano molto Ecco No Non mi devi superare Che stronzo Dai la devo vincere Questa cara No No Cribbio Freno Freno Perché se non Non li volevo andare addosso Se no sarei stato scorreggiuto Oddio Guarda questo No non ce la faccio Dai Però che cazzo Forse dovevo modificarlo Un pochino No che falle Dai Stavo una macchina di merda Una macchina di merda Il prossimo video Lo farò Eh dai Siamo già arrivati La fine del video Il prossimo video Metterò questa Questa auto La modificherò Mamma mia Che cerchio Un'illega Proprio Non ho ricevuto Nessuna auto No Vabbè Dai successivo Continua Ma che cazzo Di auto Se non è andata a presto Oddio ragazzi Aspettate Prima di chiudere Voglio farvi vedere Un'auto No qua No ho sbagliato Cribbio Voglio farvi vedere Quest'auto Sud della città Andiamo su Dodge Veicoli speciali Mamma mia Guardatele Aspettate No questa a parte Che cazzo di auto Che è No Guarda Una limousine Però scappa Ma vabbè C'è questa Dai La posso comprare Dai Non è abbastanza soldi Non puoi dirmi questo Non devi dirmi questo Che non ho tanti soldi Nord della città Ah no Quest'auto la voglio raggiungere Quest'auto La voglio raggiungere Non me ne fotti un cazzo Prima o poi la devo prendere Anche se Costo macello di soldi A parte le 500 La Fiat Barchetta Che è molto bella Questa Questa la devo prendere Per forza raga Questa è l'auto Della mia vita La Fiat Punto Gialla Gialla la devo prendere Mamma mia Beh ragazzi Io vi saluto Ricordate di mettere mi piace Al video Se il video vi è piaciuto Anche se non potete Mettere mi piace Ve lo dico lo stesso E per questo video è tutto E ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao